Dormito a tratti, però nel mio letto. Quella è la cosa importante. Prima notte fuori dal carcere di Montorio Veronese per Massimo Zen, dopo la grazia concessa dal Presidente della Repubblica. E così, sotto il portico della sua abitazione di Cittadella, smaltita l'emozione, Zen torna anche su quella drammatica notte dell'aprile 2017. Quella notte pensi al prima e al dopo, quindi devo ancora trovarci in mezzo un sì o no, lo rifarei, non lo rifarei. È una cosa, allora, è sempre brutto quando muore una persona, chiunque sia, soprattutto quando non è voluta la cosa, perché non è stata fatta apposta. Però nel prima, nel dopo, non lo so. Devo ancora... Per certe cose sì, per certe cose no, non lo so. Zen lancia anche un messaggio alla famiglia di Manuel Maior, il 37enne, che quel giorno perse la vita. Il messaggio è quello che avevo detto in primo grado, che mi dispiace, non è stata una cosa voluta, purtroppo è andata così. Ora Massimo Zen attende il via libera, dovrebbe essere questione di giorni, per scontare quel che resta della pena con una misura alternativa al carcere, quasi certamente facendo volontariato nel canile San Francesco di Presina, che si è offerto di accoglierlo. Quanto all'attuale regime, Zen ha alcune limitazioni, la più importante è rimanere a casa durante la notte. Ho dalle 22 alle 7 di sera e poi altre limitazioni, devo sentire la UEPE, devo parlare con loro sugli orari per andare a fare volontariato. 2 o 3 giorni, diciamo che se anche non comincio subito, però prima devo iniziare con la salute. Ora è anche il momento dei ringraziamenti per chi lo ha aiutato e sostenuto in questi anni. Lei, che mi è sempre stata vicina, e mia moglie è come tanti la definiscono, una macchina da guerra. Poi devo ringraziare lo studio Pinelli, l'avvocato Berardi, perché ha sempre creduto in quello che in me, nella storia, e ha sempre fatto il suo lavoro egregiamente. Zen ha però delle priorità, a partire dalla sua salute, che è il motivo principale per cui ha ottenuto la grazia. Salute, perché settimana prossima devo cominciare a recuperare la salute, lavoro per sistemare tutte le cose che ci sono da sistemare, ma nel lavoro e nella salute in mezzo c'è mia moglie, mio papà e mia mamma, che li vedrò oggi perché mio papà non sta bene, e recuperare tutti la famiglia.